Li ucciderò a tutti! Per Doc! Per noi! È bello riaverti di nuovo con noi, Eshi! Kaboom! Bello riaverti di nuovo con noi, Eshi! Diamogli un caldo benvenuto! Nemici in arrivo! Vai fuori dagli strozzi! Tarci pure la luce! Siamo a terchi tutta la notte! Bonccio! Lo sciopro! Controllo! Sistemato! Sistemato! No! Ok! Vai usci nistra! Merda. Un missile già agganciati! Sparagli! Missile distrutto! Grave! Ce n'è un altro in arrivo! Ci vedo! Ecco fatto! Un altro sistemato! E' un figlio di funcana! La ruota ci sta incollata arricchiate! Spara a quella cisterna! Sbattila fuori! Sbattila fuori! L'abbiamo badagnato un minuto! Rinfarci! Aspetta! Ci speronano! Gli ostili sono sistemati ma il loro vagone ci sperona! La ruota sta arrivando! Hai qualche idea? Ha fatto a me il dannato ponte! I freni! Per l'amor di Dio! Schiaccia i cazzo di freni! Sono andati! I freni sono andati! Vorrei non averlo fatto! Sbattila fuori! . Esi! Tutto bene? Sono vivo. Sapevo che nel mio culo ci fossero tutte quelle asse da rompere! . Arrampichiamoci, questa cosa regge per miracolo Un cavo del ponte, sembra resistente Lo scopriremo presto Oh no! Scatta, scatta! Porca troia! Wow! Non avevamo speranze di farcela Qualcuno lassù desidera ardentemente che ce la caviamo Un barlume di fortuna in un mare di disgrazie Wow! Allarme, Jesse! Oh no! Vulture, trovo una copertura. Testardi, figli di puttana! Vi sistemo io! Il velivolo di quei gonzi è danneggiato! Precipitano! Forza! Se siamo fortunati possiamo ripararlo e usarlo per andarcene da qui. Ora ti senti fortunato? Sì! Oggi il destino mi ha riservato un carico spettacolare di felicità. Ma che... Fine della strada. La scarpata sarà accessibile da questa grotta. Mi piace quest'ottimismo. Guarda quanto è grande. Se hai finito di ammirare il panorama, ti informo che ho trovato l'uscita dall'altro lato della caverna. Come te la cavi con quella logica binaria che cerca sempre di prendere il sopravvento? È una lotta senza fine nel tentativo di mantenere il controllo della mia mente. Beh, prova a scherzare. Usa un po' di sarcasmo. L'intelligenza artificiale non può interpretarlo. Ti aiuterà a resistere. Ah, che schifo. Merda! Ah, bene. Che cosa abbiamo davanti? Signore e signori, un nido. Speriamo che la madre abbia traslocato. L'unica via di fuga è passarci attraverso. Oh, merda! Quanto puzza! Piccolo cieco! Dimmi che sei stato tu. Significherebbe mentire. Veloce! Fuori di qui! Forza! Oh, merda! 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 Leviamoci di qui alla sverta! Qualunque cosa abbia fatto quel verso, spero non tenga troppo a quelle uova. Beh, qualunque cosa sia incazzata, sta dietro di noi! Circo e torri! Via, via, via! Andiamo! Riparo! Una riparazione elementare! Potrai avanzartene quando saremo in volo. Sai una cosa, quel buco è un bel posto per pescare. Devono esserci certi pesci! Presto potrai fartene un'idea di persona! Pesiamo troppo! Precipitiamo! Da cazzo, non me lo dico! È una grossa montagna di disgrazie proprio dietro di noi! Gray, il treno verde carburante! Sparagli! Ecco fatto! La bambina non ci darà più problemi! Felice di sentirlo! Da che stiamo precipitando! No, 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 no! Tutto ok? Sputa tutto! Sto bene! Non credo proprio! Chissà cosa avrà combinato tutta quell'acqua alle suture o ai circuiti! Sto bene! Ok, ok! Datti una calmata! Sì, andiamo! Ci stiamo avvicinando al segnale! Quel soldato Final Echo è vicino!